questo addio di uno dei giganti al mondo in letteratura, con premio Nobel Gabriel García Márquez, con il libro 100 anni di solitudine. Era affetto di un tumore che sapeva che non poteva vivere a lungo. Ascoltate il suo addio in questa piccola lettera al mondo e ai suoi lettori. Se solo per un istante Dio si dimenticasse che sono una marionetta mortale e mi regalasse un poco di vita e non sprecavo questo tempo per dare il massimo. Probabilmente non direi tutto ciò che penso, ma penserei tutto ciò che dico. Darei valore alle cose non per quello che valgono, ma per quello che significano. Dormirei poco, sognerei di più. Capisco, per ogni minuto che chiudiamo gli occhi perdiamo 60 secondi di luce. Andrei avanti quando gli altri si fermano e starei sveglio quando gli altri dormono. Ascolterei quando gli altri parlano e come gusterei un buon gelato al cioccolato. Se Dio mi regalasse un poco di vita, vestirei semplicemente, mi butterei disteso al sole, lasciando scoperto non solo il mio corpo, ma anche la mia anima. Dio mio, se io avessi un cuore, scriverei il mio odio sul ghiaccio e aspetterei che si sciogliesse al sole. Dipingerei con un sogno di Van Gogh sulle stelle, una poesia di Benedetti, una canzone di Sarret, sarebbe la serenata che le offrirei alla luna. Innaffierei con le mie lacrime le rose per sentire il dolore delle loro spine e il carnoso bacio dei loro petali. Dio mio, se io avessi un poco di vita, non lascerei passare un solo giorno senza dire alle persone che amo, che le amo, convincerei tutti gli uomini, le donne che sono i miei preferiti e viverei innamorato dell'amore. Agli uomini proverei a dire quanto sbagliano al pensare che smettono di innamorarsi quando invecchiano, senza sapere che invecchiano quando smettono di innamorarsi. A un bambino gli darei le ali, ma lascerei che imparasse a volare da solo. Agli anziani insegnerei che la morte non arriva con la vecchiaia, ma con la dimenticanza. Tante cose ho imparato da voi, uomini. Ho imparato che tutti quanti vogliono vivere sulla cima della montagna senza sapere che la vera felicità sta nel risalire la scarpata. Ho imparato che quando un neonato stringe con il suo piccolo pugno per la prima volta il dito del suo padre, lo tiene stretto per sempre. Ho imparato che un uomo ha il diritto di guardarne un altro dall'alto a basso solamente quando deve aiutarlo ad alzarsi. Sono tante le cose che ho potuto imparare da voi, ma realmente non mi serviranno a molto, perché quando mi metteranno dentro quella valigia, infelicemente starò morendo. Di sempre ciò che senti e fai quello che pensi. Se sapessi che oggi sarà l'ultimo giorno in cui ti vedrò dormire, ti abbraccerei forte e pregherei il Signore affinché possa essere il guardiano della tua anima. Se sapessi che questa è l'ultima volta che ti vedo uscire dalla porta, ti abbraccerei, ti bacerei e ti richiamerei per dartene ancora. Se sapessi che questa è l'ultima volta che ascolterò la tua voce, registrerei ogni tua parola per portarla a riascoltare una ed un'altra volta all'infinito. Se sapessi che questi sono gli ultimi minuti in cui ti vedo, ti direi ti amo senza assumere scioccamente che lo sai di già. Sempre c'è un domani e la vita ci dà un'altra opportunità per fare bene le cose. Ma se sbaglio, e oggi è tutto ciò che mi resta,
mi piacerebbe dirti che ti voglio bene e che mai ti dimenticherò. Il domani non è assicurato a nessuno, giovane, vecchio. Oggi può essere l'ultimo giorno che vedi il colore che ami. Perciò non aspettare più, fallo oggi. Perché se il domani non dovesse mai arrivare, sicuramente lamenterai il giorno che non hai preso tempo per un sorriso, un abbraccio, un bacio e che sarai stato troppo occupato per concedergli un ultimo desiderio. Mantieni i colori che ami vicino a te, di loro all'orecchio quanto ne hai bisogno. Amali, trattali bene, prenditi tempo per dirgli mi dispiace, perdonami, per piacere, grazie e tutte le parole d'amore che conosci. Nessuno ti ricorderà se tieni i tuoi pensieri segreti. Chiedi al Signore la forza e la saggezza per saperli esprimere e dimostrare ai tuoi amici e chi ami quanto ti importano. Gabriel García Márquez. Grazie.